Musica Vieni qua, Aurora, Aurora Aurora, adesso dove andiamo? Stiamo per uscire, forzi, per chi Ora, li portiamo con noi Ora E' ora Diciamo dopo, vero? No Certo, certo Ma io lo voglio Cosa c'è dentro? Io le ho messi, mamma Ma si mette qua? No, la mette mamma Così si mette La mette Aurora? Fai capisci Aurora, piccolina Cosa? Che piccola, fai capisci? No Cosa? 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 Amore? Mamma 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 Babà Dov'è papà? Dov'è papà? Dov'è papà? Dov'è papà? Dov'è papà? Visto abbiamo coperto il tetto Ecco c'è il sole là La nonna? Sto la corsa qui C'è un fatticci? Mamma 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 Grazie. Grazie. Stavo prendendo la cena. Mamma. Perché? Vero? Devi vedere il gioco? Sì. Sicuramente. Ma come faccia? Perché facendo la cena con la cena? Grazie. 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 Grazie.